C'è Rai! Miocea che il foste, come! Il foste vinti la un card�' Il foste le mettra il sfさ Il foste la la un' Il foste la un' Il foste la communauté Il foste la capolet Il foste le metti Il foste la un' Il foste la un' Il foste! Sì, sì, sì. Grazie a tutti No, no, no. Non si deve essere a casa, Borko. Non è quello che non ha fatto trening?